È la cosa più responsabile che abbia fatto. Ed è merito tuo. Vieni a vivere con me. Possiamo cominciare una vita meravigliosa insieme, tu, io e i bambini. Ti prego, ditti sì. Io ti amo, Stephanie Smathers. Anch'io ti amo. Il mondo entier è un cactus, il è impossibile di s'assoire. In la vita, il y a quei cactus, io mi fico di lo sapere. Alla, alla, alla. In il cuore, il y a dei cactus. Alla, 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 all Ehi, ehi, ehi!